Ricordo Il brusio all'imbrunire Intrepidante ansia ad aspettare La litardia di velo bianco Di fiore un cenno Un moto di timor Mi scuote il senno E se non viene? E se aspetto in vano? Ma io l'amo E in quanto amato Spero d'udire il passo suo Su per sentiero Ed ecco Il fruscio E l'alezzar di rosa La veste candida A ricordar la sposa Le fresche labbra Di perle rugialose Or ti stringo Sento il battito del cuore Il tuo effluvio Mi nebria Ardo d'amore Giungo a bramar La grazia palpitante Nella quale vivere O morire In un istante Eppure amore sai Di morir poco mi importa Se posso averti mia Per una sola volta Il vellutato corpo Le chiome tue preziose Gemma leziosa Movense dolci Deliziose Quale ardore Mirradi in corpo O bene caro Ma ciechi di luce forte A toni d'oro Sto per cogliere Il fiore fragrante Della vita Raggiungendo L'apice intensa Ed assoluta E l'alba Mi trova stanco E inebetito Per poi scoprire Che ci ho solo Sognato L怒 E l'alba E l'alba Mi trova Mi trova Llene Po I Llene Me Mi trova Mi trova Diio Mi trova Di onore Sto Grazie a tutti.